La palla, cerca di stinto la volè e calcia con grande convinzione. Un gol davvero da Bribli. Hanno trovato subito il gol del vantaggio. E adesso avranno più spazi. Pelle! Oh, manca! Mi fai l'una! Vieni, guarda! Pelle si sveglia, il tuo colmo di Follaro. Qua è uno scambio, vedete? Un buco irresistibile. Uno e due. Boom, di prima! Vabbè, io tiro di prima. Sono a classe. Sveglia così con un minuto e mezzo.